Credevo di aver finito con i video dell'iCord quando una mia amica si è lamentata che il suo plaid si arrotolava ai bordi. Allora mi sono ricordata di questa mia sciarpa che avevo trovato al mercato per la modica cifra di euro 1, fatta a maglia rasata, che aveva lo stesso difetto. Siccome è anche molto lunga e scomoda da portare, la tenevo lì in attesa di fare non so cosa. Allora ho pensato di disfarne una parte e di cercare di rimediare a questo difetto con l'iCord. Ho intrecciato le maglie del fondo, mi rimane sul ferro una maglia. Dato che l'iCord è composto da tre maglie, avvio altre due maglie riprendendo le maglie di vivagno. Una cosa molto importante, bisogna fare questa lavorazione dalla parte verso la quale si arrotola il bordo. Estratte queste tre maglie, cioè una l'avevo e due le ho avviate, le trasferisco sul ferro sinistro, le lavoro a diritto, le rimetto di nuovo sul ferro sinistro e a questo punto procedo così. Lavoro le prime due, sempre a diritto, passo la terza senza lavorarla, riprendo un'altra maglia di vivagno e con l'aiuto del ferro sinistro accavallo a questa maglia la terza maglia dell'I-cord, così aggancio l'I-cord al corpo della sciarpa. Perché si veda meglio, lo faccio vedere anche con un filato chiaro. Lavoro le prime due maglie, passo la terza, estraggo dalla maglia di vivagno una nuova maglia, accavallo la terza maglia dell'I-cord sopra questa maglia, ripasso le tre maglie sul ferro sinistro e da capo le prime due le lavoro, la terza la passo, estraggo la nuova. Accavallo la terza sopra questa nuova maglia, ripasso e riparto da capo, così si forma l'I-cord che rifinisce il bordo laterale. Andiamo avanti così, riprendendo dal vivagno le nuove maglie. Ogni tanto controlliamo la tensione. E possiamo vedere che l'I-cord controbilancia questo arrotolamento e riporta il bordo del nostro capo in dritto. La cosa che bisogna dire è che questo bordino risulta in rilievo, un po' rigonfio, quindi se non vogliamo un bordo così cicciotto, può valere la pena trovare un altro filato che si abbina come colore o in contrasto, però più sottile.